Non lo so perché no, sappiamo che la funzione fa l'organo e come dicevo prima il nostro cervello è il prodotto Infatti, dell'evoluzione. da quando E, Max fa uso di 3D lo trovo molto cambiato, ya. Dovrei ingrassare un Quindi po'. ecco, sicuramente ci saranno delle grandi modificazioni, come dicevo, ma anche probabilmente torniamo alla psichiatria della personalità. Mi vengono in mente gli esperimenti che noi facevamo da sempre di simulazione, che attraverso quello potevamo incidere appunto sulle funzioni della mente, sui vari aspetti, sulle abilità, sulle capacità e quindi svilupparne delle nuove. Quindi se lo facevamo senza il 3D, adesso col 3D probabilmente lo potremmo fare molto meglio. Allora, professoressa, intanto la ringraziamo per questo primo giro di interventi. Max, bomba, abbiamo parlato di bomba esplosa, adesso che intenzioni hai? Ma bomba esplosa. Intanto c'è da fare una micro considerazione storica che non abbiamo fatto, perché è giusto che si modificano le cose, però io credo anche che di fatto non si inventa mai niente di nuovo. Tanto è vero che il 3D ha una storia non solo vecchia, ha una storia antica. Uno dei primi ad occuparsi di 3D fu Euclide, poi Leonardo, ovviamente, cosa non ha fatto Leonardo, ma un altro, un pittore per esempio di Empoli, si chiamava Jacopo da Chimenti, aveva già immaginato che si potesse in qualche modo dare dei contenuti 3D, aveva fatto un dipinto di un bambino, prima con l'occhio destro e poi con l'occhio sinistro, e aveva cominciato a studiare questo genere di cose. Citava prima Marchisio l'utilizzo del 3D in ambito radiologico. L'esplosione anche, oh, scusatemi, l'esplosione anche, grazie. L'esplosione del 3D anche negli anni 50 c'è stata, era la tecnica dell'anaglifo, giocava sulla scomposizione del colore e si vedevano, si utilizzavano degli occhialini, quelli rossi e blu, che non sono quelli che si usano adesso al cinema. Chi è andato al cinema oggi ne ha un grande piacere nel visualizzare questi filmati, perché non sono più così poveri e forse anche fastidiosi e castranti un po' da questo punto di vista. Quindi in realtà il 3D ha una storia antica che noi non stiamo facendo altro che portare avanti con delle tecnologie nuove. Ma questo fatto forse degli occhialini può essere, occhialini o non occhialini, può essere uno spunto interessante, e la professoressa Costa può fare qualche considerazione su questo, cioè quanto gli occhialini di fatto possano essere una barriera sul passaggio della comunicazione che stiamo facendo. Allora, gli occhialini, a parte quello che ha detto lui, che gli do pienamente ragione, stanno tutti antipatici. Noi tante volte abbiamo avuto delle industrie farmaceutiche, ce le hanno fornite, ci hanno fornito i programmi, però non li abbiamo mai voluti, devo dire la verità, perché era troppo faticoso e anche creava, poi con i pazienti non ne parliamo, perché proprio delle fantasie assolutamente paranoidi che non era proprio il caso. Però invece attraverso questo nuovo strumento, secondo me, torniamo sempre al neurone e voi dovete pensare che un solo neurone ha il potere di tutti i nostri neuroni. Quindi che cosa noi ricorderemo quando faremo un'esperienza diversa, tridimensionale? E perché c'è proprio la memoria dei ricordi che influenza poi tutto il nostro divenire, sia del cervello ma anche del comportamento, del nostro modo di comunicare, di essere nel mondo. Quindi il problema della memoria va anche studiato, ci vogliono anche lì dei programmi di ricerca, come appunto hanno fatto per i neuroni a specchio, e hanno cominciato a vedere che prima si parlava di neuroni a specchio, poi li hanno differenziati, ecco, per una loro piccolissima specificità, perché ce n'è magari la scimmia reagiva quando vedeva prendere una mela. Poi hanno scoperto che anche se non vedeva prendere la mela, ma vedeva un braccio che si muoveva, già capiva l'intenzione. Quindi siamo entrati nella dimensione dello studio intenzionale, che è una cosa che non se n'era mai parlato nella scienza. E quindi anche qui, questo neurone che in cui noi facciamo un esperimento, no? E quindi avremo una memoria,
può darsi che questa memoria sia comunicata anche attraverso i canali elettrici o i mediatori chimici, ma anche, oggi sappiamo anche attraverso i campi elettromagnetici, perché c'è tutto il discorso del magnetismo cerebrale che ancora è poco studiato e invece è un campo interessantissimo e secondo me entrando in una terza dimensione forse può darsi, non lo so, questa io faccio ipotesi così, forse anche gli aspetti ancora poco studiati e evidenziati che noi sappiamo attraverso cose di fantascienza, no? Però abbiamo visto che poi anche la fantascienza si concretizza e diventano cose vere. Per cui, per dirne una, anche la famosa empatia, che prima si diceva, ecco, voi psichiatri così, state sulle nuvole, non andate mai sul concreto. Adesso si vede che l'empatia dipende proprio dai neuroni a specchio che percepiscono il movimento delle espressioni, delle facce, cominciano a capire l'intenzione, cominciano a conoscere. Io conosco l'altro attraverso l'attivazione di certi neuroni, quindi la famosa empatia adesso non ci possono più prendere in giro che noi. E tutto quello che è stato detto, ecco, in maniera psicologica in altri tempi, adesso la scienza, la possibilità di ricerca ce lo dimostra. Insomma, la psiche che era stata allontanata dal corpo già dal buon Descartes, diceva, la psiche sta là, il corpo sta di qui, adesso la scienza l'ha rimessa nella sua centralità. Allora io intanto ricordo che se qualcuno di voi vuole fare delle domande, noi un primo giro l'abbiamo fatto, prenotatevi con la nostra Francesca e c'è la possibilità di fare delle domande. Fatelo per Francesca, come si dice. Invece dottore, una piccola curiosità, qual è l'organo che viene meglio in 3D? Bella domanda. Gli organi che almeno in TAC presentano un elevato contrasto, quindi l'apparato vascolare, la TC si è sostituita all'angiografia negli ultimi anni per gli studi diagnostici, lasciando all'angiografia tradizionale le operazioni interventistiche, riparative e curative. E quindi abbiamo un enorme mole di studi vascolari estremamente difficili da analizzare perché si parla di dataset di 1500 immagini, quindi un lavoro faticoso per il radiologo, mentre l'indagine risulta sempre più rapida, più veloce grazie ai nuovi tomografi. L'opera del radiologo di analisi è molto più lunga, molto più difficoltosa, quindi rappresentare tutti i vasi insieme è una sfida importante, percepire soprattutto le patologie è un qualcosa di difficile che ci stanca molto tutti i giorni. E quindi sicuramente l'apparato vascolare, poi gli altri organi ad alto contrasto, la colonna vertebrale, le ossa in genere, i polmoni. Abbiamo notato l'altro giorno, abbiamo fatto delle nuove immagini di rappresentazioni di polmoni in cui si notano delle cose immediatamente che francamente non avevo notato analizzando il dataset originariamente, proprio perché la tridimensionalità aumenta la capacità percettiva, la capacità di apprendere, di vedere, di analizzare alcuni determinati segni che possono sfuggire francamente se non rappresentati nella complessità, nel dataset nel suo insieme. Quindi molto promettente sono tutti gli studi di endoscopia virtuale. Avrete sentito parlare della colonscopia virtuale, molto di moda. Ci piace di più quella virtuale, devo dire. Assolutamente, è una grossissima, molto di moda sin troppo, perché anche quella ci costringe dall'analisi di dataset enormi e un lungo tempo di post processing alla console, e quindi vedere questo tunnel del colon in 3D, no? È un qualcosa di migliorativo che facilita il lavoro del radiologo, sicuramente. Intanto, mentre lei parlava, qualche immagine girava dietro, qualche demo. Prima di chiudere il nostro appuntamento, Max, visto che siamo all'interno del TOSM, il TOSM permette di incontrare aziende, imprese, di creare sinergia, di fare network. Tu che cosa ti aspetti e soprattutto dal punto di vista commerciale che cosa hai immaginato, che cosa provi, qual è l'aspettativa, ecco?